3, 2, 1, vai! 3, 2, 1, vai! Tieni, 50, frena e all'ultimo rosso, destra 1, gira, uscita larga, 20, 20, rosso sinistra 2, apre, 30, frena, destra 5, secca per destra 1, gira, destra 1, gira, per sinistra 2, non tagliare, per destra 2, per, attento sinistra 3, diventa subito, 1 chiude molto, 1 chiude molto, per destra 2 e, tosso dritto, 50, frena, raggiù in fondo, destra 2, destra 2, in, attento sinistra 2 chiude, 2 chiude, per destra 4, tosso, subito destra 4, per sinistra 5, 50, attento, frena laggiù, sinistra 3, frena, sinistra 3 e, va bene così, 50, sinistra 3, tieni la seconda questa, 30, in fondo scende, sinistra 2, apre, per, destra 4, frena, attento, diventa 1, chiude molto, eh, scivola un po', 20 sinistri, sinistra 4, attento, frena, rail, sinistra 1, lunga, 1 lunga, occhio alla staccata, eh, 50, e questa è quella che ti frega, eh, frena molto, destra 5, chiude 2, stretta, chiude 2, stretta, per sinistra 3, per destra 4, lunga, 20, frena, destra 2, in, sinistra 1, subito, destra 5, 20, attento, destra 2, gira, tieni, 30, alle bandette, destra 2, chiude, in, sinistra 1, per, destra 2, per, sinistra 3, per, destra 4, frena, in, sinistra 1, 1, scivola, in, sinistra 1, scivola, per, destra, 2, non tagliare, 2, non tagliare, 50, frena, e all'albero, tornante destro, 80, al palo, sinistra 2, gira, 2, gira, e, destra 4, secca, 50, attento, attento, non tagliare, destra 2, non tagliare, destra 2, 30, sinistra 4, secca, 30, destra 4, 30, attento, ci pressi, sinistra 3, 3, e, sinistra 3, lunga, lunga, chiude, in, in, fondo, in, fondo, per, destra 2, 2, 30, sinistra 2, un pochino di acqua interna, 30, 2, oh, che fai? destra 2, larga, mossa, 50, alle bandette, sinistra 2, lunga, esposta, attento, 20, destra 5, secca, 50, destra 4, lunga, lunga, per, occhio si salta, dosso, piega, sinistra, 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 sinistra un po', e poi frena, sinistra 4, e sinistra 2, 2, 6, stretta, per, sinistra 4, lunga, frena, in, destra 1, in, destra 1, per, sinistra 4, secca, molto attento, salto, piega, destra, 20, attento, destra 3, in, sinistra 2, gira, 30, occhio, salto, scivola, destra 3, per, sinistra 4, forse sbaglia un pochino, 30, e, attento, dopo, dosso, Scivola soltissimo? Sì, 3, butta fuori, 3, butta fuori, e dopo balle, destra 3, scivola, tieni, 3, scivola, tieni, 20, destra 4, scivola tanto? Sì, 4, lunga, chiude su terra, scivola, 20, frena, al palo, sinistra 2, apre, 2, apre, a fine, menti, via, sinistra 5, 30, dosso, frena, 10, destra 2, dosso, frena, 10, destra 2, per, sinistra 4, 80, attento ai rossi, sinistra 4, molto stretta, molto stretta, e scivola staccata, sinistra 3, occhio, eh, per, sinistra 3, secca, diventa 4, 20, ok, 4, sì, destra 2, lunga, chiude 1, 2, lunga, chiude 1, scivola, per, attento, sinistra 2, tieni, diventa 3 alle seconde bandelle, che non ci sono più, 80, occhio, la staccata qua giù, eh, dosso dritto, 30,